Comunicare per esistere, questa cavalcata alla scoperta degli inediti del buon e bello vivere, in questo caso della Marca Trevigiana e in particolare delle colline di Vittorio Veneto. Io vi ho conosciuto perché partecipate a Rive Divine. Cosa presentate a Rive Divine? Noi a Rive Divine presentiamo degli gnocchi alle ortiche, spadellati con del pomodorino e una grattugiata di ricotta affumicata. E dove siete esattamente come location? A San Giacomo di Veglia. San Giacomo di Veglia, benissimo. Chi comincia un po'? Dai, cominciamo da lui allora, invertiamo la domanda. Come comincia la storia del raviolo d'oro allora? Beh, noi usciamo dalla ristorazione e da 3 anni ci siamo messi in gioco producendo pasta fresca, così per conciliare un po' il lavoro e la famiglia. Cioè mettere insieme le due cose, cioè coniugare diciamo le due cose. Cosa fate di bello e di buono, scusami? Beh, noi in primis facciamo pasta, ravioli, pasta fresca, non pastorizzata, e poi un po' di piccola gastronomia, quindi qualche piatto tipico, piatti veloci, adesso soprattutto con il caldo, piatti freschi, ce n'è molta richiesta. Io a dire la verità ho scoperto facendo un po' di indagini che siete sovente anche alle vigne di Sara, la nostra amica di Tos che fa dell'ottimo vino e che partecipa anche lei a questo percorso di comunicare per esistere. Fate un po' di non mi piace la parola catering, portate il cibo per gli eventi che organizzano là, o sbaglio? Sì, collaboriamo con Sara da qualche mese e insieme quando lei ha bisogno di qualcosa si rivolge a noi per dei prodotti che noi gli portiamo più che volentieri. Insomma siete pluriraccomandati, siete qua, bisogna trovare proprio no, è una battuta ovviamente, fa piacere invece che esista, vedere la rete funziona, no? Soprattutto tra piccole realtà artigianali c'è ancora questa capacità di. Mi ero dimenticato di chiedere invece, domenica siete alle rampe mi pare, sì, che cos'è sta le rampe? È a Cozzuolo, è praticamente un'azienda agricola che da un po' di anni che si è messa in gioco a Cozzuolo e produce appunto vino, le rampe, sì esatto. Ormai sentiremo anche loro, visto che siete in abbinamento, chiederemo un po' che tipo di vini e tutto, daremo un colpo di telefono. Cosa c'è dietro l'angolo? Cosa vi aspettate per il futuro? Beh, ci auguriamo tanto lavoro. Direi che questa è la prima cosa. E poi di crescere. Poi il suggeritore fuori campo mi diceva anche che c'è qualcuno che si intende un po' di vini, è vero? Sì, per lavoro ho studiato come sommelier e quindi mi piace ogni tanto assaggiare qualche buon bicchiere. Secondo voi, in tutti questi anni in cui noi giornalisti parliamo di qualità, ho detto, non parliamo, parliamo di qualità, il consumatore è diventato più attento, più esigente o tante volte abbiamo fatto molto qua? No, beh, devo dire che da quando ho iniziato a lavorare il consumatore è molto più attento adesso. Sì, sta attento alle diete, sta attento a quello che mangia, legge le etichette, si informa. Soprattutto i giovani mi pare, vero? Sì, è vero. E anche, come diceva mio marito, si informano e vogliono stare attenti a cosa mangiano, quindi anche noi siamo portati ad andare alla ricerca della materia prima, chilometro zero, in modo tale da cercare una materia prima di qualità. Ecco, con Raviolo d'Oro noi faremo degli appuntamenti, senz'altro alle vigne di Sara, abbiamo già concordato, faremo con i giornalisti che vengono da Expo un appuntamento proprio per degustare questi prodotti di cui trasmettiamo, diamo informazioni eccetera, quindi è solo un arrivederci dopo il caldo torrido di questa fine luglio, inizio agosto, dopo le ferie. Beate voi che le fate, noi purtroppo quest'anno c'è l'Expo, quindi dobbiamo stare purtroppo sul territorio. Vabbè, è un bel starci, sinceramente questo è un mestiere bellissimo se incontri persone positive e in gamba come voi. Al prossimo appuntamento dal Raviolo d'Oro di San Giacomo di Veglia. Comunicare per esistere, questo progetto che la rete dei borghi europei del gusto sta facendo alla scoperta degli inediti del buon e bello vivere. Vittorio Veneto è sempre stata al centro delle mie passioni e del mio cuore, anche se, come dicevamo adesso con i nostri interlocutori, negli ultimi anni non ha brillato molto per vivacità e animazione, diciamo, ma non per parlare male, perché invece vorremmo, proprio per la sua bellezza, che tornasse a rifiorire. Siamo a San Giacomo di Veglia, giusto nella piazza principale, diciamo così, alla pasticceria Dolomiti. Cominciamo da Riccardo, solo perché ce l'ho così. Riccardo, un po' la storia della vostra attività.
Questa è un'attività che è stata fondata da un ragazzino di 21 anni, cosa che adesso sembrerebbe quasi impossibile, infatti, nel 1959, quindi ci stiamo avvicinando alla scadenza per il 60° anniversario. Stiamo già un po' pensando facendo del brainstorming per uscire con delle iniziative, delle attività che un po' riconoscano in primis la nostra gratitudine nei confronti di quelli che noi riteniamo essere precursori, diciamo. Sì, esatto, e anche nei confronti di ciò che è l'anima di un'attività commerciale, che sono i clienti. Noi siamo estremamente orgogliosi, fieri e grati ai nostri clienti, perché così come una festa è fatta per gran parte dagli invitati, un'attività commerciale è fatta per gran parte dalla clientela che si è costruita nel corso degli anni. Giuseppe, quando ho parlato con la Roberta del ristorante da Beppo alla Rin, altri amici di sempre, perché c'è una tradizione anche là, mi raccomando, vai alla pasticceria Dolomiti. Ecco, in due secondi, una battuta ovviamente, cosa vuol dire qualità alla pasticceria Dolomiti? Vuol dire costanza nel perseguire quelli che sono stati gli inizi, i dettami di chi ha fondato la pasticceria, e significa ricerca e attenzione per le materie prime, e comunque all'interno di una certa innovazione e un continuo cambiamento dei prodotti proposti, che mantengono però elevato lo standard di qualità. Noi cerchiamo di sacrificare molte delle nostre risorse per quanto riguarda appunto le materie prime e la ricerca degli ingredienti, perché pensiamo che siano il primo punto di partenza per avere un buon prodotto. Abbiamo comunque riscoperto alcune cose che erano state tralasciate, alcuni prodotti, alcune ricette, tipo il gelato. Abbiamo ripreso in mano dopo circa 30 anni, 32 anni, forse di più, abbiamo ripreso in mano le ricette che erano state fatte, chiaramente riproposte e lavorate con macchinari nuovi, però tecnologia ci vuole. È un prodotto che abbiamo voluto riprendere, perché per una serie di vicissitudini all'epoca nostro padre aveva deciso di delegare a un ex dipendente che comunque si era staccato e aveva iniziato la sua carriera da gelataio. Dopodiché tutto questo è venuto a mancare e noi avevamo sempre avuto comunque il pallino, questo desiderio di ricominciare con questo prodotto, che ha integrato ulteriormente la nostra gamma. Ecco, ha usato Giuseppe la frase giusta, la qualità e costanza, che è fondamentale questo discorso qua, non hai picchi, una volta far bene, una volta far male. Ecco, sulle gelaterie artigianali, soltanto un'osservazione ai nostri telespettatori, guardate che molte gelaterie cosiddette artigianali non sono artigianali manco per il cavolo, nel senso che arrivano i bidoni industriali senza nome, li mettono, li cambiano e via, quindi state molto attenti, perché c'è stata un po' una moda, è come le pizzerie da sport, voglio dire, no? Sono pullulate dappertutto, qualità e qualità. Scusate la parentesi, ma era necessario richiamare questo discorso. Poi la qualità è anche accoglienza. Quando si viene qua alla pasticceria Dolomiti a sorseggiare il caffè o a fare colazione, si trova un ambiente assolutamente personalizzato. Io ho visto quegli innesti bellissimi di cose antiche tratte dalla vostra famiglia che avete scelto di fare. Sì, era importante che la clientela non percepisse il gap dalla tradizione che si era accumulata nel corso degli anni, dovuto al fatto che avevamo che non ci fosse una percezione di un gap tra quella che era l'attività dove si era svolta per 50 anni e quella che è l'attività dove si sta svolgendo in questo momento, che è il nuovo locale che abbiamo aperto 3 anni fa. Quindi, per dare un senso appunto di appartenenza, esatto, di appartenenza e continuità storica, abbiamo deciso di mettere dei segnali che fossero non solo gustativi ma anche visivi, che si ricollegassero a quella che è la tradizione. Si mangia con i 5 sensi, no? Non solo. Assolutamente. Bene, qual è il futuro della pasticceria Dolomiti? Questa è una domanda da 1001 notte, voglio dire. Il futuro è adesso, perché qui è sempre il futuro, ogni giorno ci dobbiamo programmare per qualcosa di nuovo, perché le richieste sono veramente varie e diversificate da parte dei nostri clienti, e cerchiamo di accontentarli
di accontentarli in ogni caso. Abbiamo dei progetti in serbo, però per un po' di gelosia vorremmo anche non svelarli. Dico solo che il nostro laboratorio in futuro non lontano si occuperà anche di prodotti un po' particolari, perché abbiamo molte richieste per quanto riguarda le intolleranze e le scelte di alimentazione. Per fare un esempio, anche il vegano, che adesso è molto pubblicizzato, però è anche un po' a volte frainteso per quanto riguarda gli ingredienti. Ci sono esagerazioni poi anche, no? Anche su questo c'è tutto un ragionamento da fare. Sì, noi stiamo attivando una ricerca approfondita in modo che anche questa linea che vorremmo proporre e che saltuariamente a richiesta noi cerchiamo di accontentare venga presentato con ingredienti veramente naturali e materie prime di pregio. Quindi questo è un po' il futuro. Ecco, quindi diciamo così, Pasticceria Dolomiti è attenta ai nuovi stili di vita e alle nuove tendenze, diciamo così, alimentari. Riccardo, un'ultima considerazione: cosa si può fare per questa Vittorio Veneto? Una domanda non è semplice sintetizzare in poche parole, però parlavamo l'altro giorno, c'è apparentemente una crisi di tipo economico, di tipo finanziario, sulla quale forse l'individuo può agire poco, però forse c'è anche un po' una crisi di capacità, di mezzi, di idee, e entusiasmo. Penso che sia quella un po' la chiave per uscire da questa spirale che sta un po' addormentando la città. Ci sono un sacco di realtà. Io ho vissuto e lavorato parecchio negli Stati Uniti e ho visto che ci sono realtà che hanno subito l'impatto, diciamo, dei dissesti finanziari in modo abbastanza consistente, serio, però ne sono usciti proprio con delle spinte di tipo, delle iniziative di tipo, cioè dal basso, con delle idee, con il coinvolgimento della comunità, con diciamo attività che fossero stimolanti, che fossero motivanti, che facessero, diciamo, notare come ci fosse una vitalità di base che poteva emergere e crescere nel tessuto sociale. Quindi penso questo possa essere. Bene, Comunicare per Resistere inviterà la Pasticceria Dolomiti ai 2 appuntamenti che faremo in zona prima della fine dell'Expo, quando verranno a visitarci le delegazioni di giornalisti, perché noi prendiamo i giornalisti dell'Expo e li portiamo qua. Una sola cosa: manca la comunicazione nel nostro territorio, quindi qua il problema è di non trovarsi e mangiarci tra di noi, bere e mangiare tra di noi. Qua bisogna veramente avere il coraggio, perché abbiamo i numeri, le qualità e la storia per poter proporre queste zone del Veneto meravigliose all'attenzione di turisti attenti, colti e consapevoli. Grazie a voi, al prossimo appuntamento. Grazie. Comunicare per Resistere, questo percorso del gusto alla scoperta degli inediti del buon e bello vivere del nostro territorio, quindi le cose inedite. A dire la verità, la storia è dalla parte della macelleria Payer. Siamo a Serravalle, Vittorio Veneto. Alessio, che è seconda o terza generazione di famiglia? Terza generazione qui a Vittorio Veneto ormai, e dal 1940 il mio bisnonno e a seguire con mio nonno, mio papà e adesso io. Da 15 anni circa a questa parte seguo le orme di mio padre in questo grande negozio. norcino, bisogna ricordare che è un grande norcino. Ecco, sì, grande Okay. norcino. Dove scegliete le carni? Le carni vengono scelte qua nell'allevamento a Vicenza, un nostro fornitore ormai da anni, e le seguiamo con cura, cerchiamo di avere sempre il meglio del prodotto e insomma ci crediamo in quello che vendiamo e quindi pensiamo di fare buona cosa. Poi durante gli anni il mestiere del beccher, no, si è evoluta. Una volta bastava vendere della buona carne, adesso bisogna interpretarla. Anche la macelleria Payer è diventata un po' gastronomia, diciamo così. Ormai da anni abbiamo inserito qualche prodotto, costretti un po' da questo cambiamento anche della gioventù, la nuova gioventù che non è più quella di una volta, ovvero le donne hanno sempre meno tempo di cucinare. Donne in carriera, d'altronde lavorano anche loro. Lavorano dalla mattina alla sera e quindi siamo qua apposta anche noi per inserire qualche piatto un po' pronto cottura, pronto magari veloce, di semplice esecuzione, o anche qualche piatto estivo o qualche piatto invernale pronto anche già cotto. Ecco.
Poi avete il reparto tradizionale della macelleria Payer, che è la salumeria, la norcineria. Cosa proponete e cosa fate? Allora, i nostri prodotti sono prodotti tipici proprio della zona qua, vengono scelti e selezionati con cura, anche seguendo la piccola produzione, seguendo i salumifici che ce li fanno proprio a conduzione familiare. Vengono stagionati e poi messi qua nel banco vendita e proposti al cliente anche con assaggi e cose varie. Di soppressa? Soppressa, coppa stagionata, le pancette nostrane, i salami molto buoni e quant'altro. Poi ho notato che anche nelle proposte complementari i sughi di Biagi hanno qua, le paste di Gragnano, c'è un po'... Sì, abbiamo dovuto inserire sempre per consigliare il nostro cliente con un ottimo ragù, un ottimo prodotto che vengono a comprare per fare un buon sugo, gli facciamo accompagnare anche con una buona pasta di Gragnano naturalmente. Prodotti che normalmente non si trovano nella grande distribuzione, ovviamente. No, infatti abbiamo fatto una selezione ben curata di tutto questo e cercato dei prodotti anche proprio un po' ricavati così. Benissimo, adesso agosto e settembre, fine agosto e settembre, quando arriveranno i giornalisti dall'Expo per visitare Vittorio Veneto, metteremo anche i salumi della macelleria Payer in degustazione per far capire cosa vuol dire prodotto locale sul serio, insomma. Adesso ti ringraziamo, noi ci rivedremo con un'intervista con tuo padre per fare un'intervista alle storie e alla storia. Ok, al prossimo appuntamento. Grazie mille e buona giornata a tutti. Il viaggio attraverso i segreti della macelleria Payer Le Carni, siamo a Serravalle di Vittorio Veneto, proprio nel cuore, diciamo, del centro storico proprio di Vittorio Veneto, continua con la storia e le storie. Signor Payer, lei è stato non proprio il fondatore, perché a dire la verità bisogna risalire nel tempo indietro, fino a quando? Nel 1940 ha cominciato il nonno, che si chiamava Payer Ottavio, alle dipendenze come operaio, alle dipendenze di Giobatta Marino in piazza Flaminio, dove c'era la macelleria di Serravalle. Nel seguirsi qualche anno entrò anche mio padre Osvaldo a far parte della cerchia della macelleria, se non che nel 1944 il proprietario Battista Marino, colto da infarto durante una battuta di caccia, venne a mancare. Per qualche anno continuò la gestione gli eredi Marino nell'attività della macelleria, sempre con dentro mio nonno Ottavio e mio papà Osvaldo. Qualche anno più tardi, quindi nel 1945-46, dettero in gestione loro la macelleria proprio a Ottavio e Osvaldo. Cominciò la saga dei Payer, diciamo così. Cominciò la vendita proprio dei Payer come macellai in Serravalle. Mio nonno visse fino al 1972 e ha sempre proseguito l'attività fino al 72. Mio padre, malato di cuore successivamente nell'anno 73, nel 78-79 cedette definitivamente l'attività a me, Payer Gianni, il sottoscritto Payer Gianni, che di lì cominciò a trasformare il negozio nell'evoluzione dei tempi che ricorrevano. Nel 1986 ci fu stato il tracollo dei centri storici, un inizio dei tracolli dei centri storici, e decisi di trasferirmi in via Petrarca 1, dove è la sede attuale con la macelleria, ampliandomi di notevole la metratura. In un momento di crisi ha rilanciato, diciamo. Ho rilanciato la macelleria. Mi trovo qua dal 30 giugno 1986, che sono quasi 30 anni che sono qua, e nel frattempo, negli ultimi 10 anni, è entrato a far parte anche il figlio Alessio di questo negozio, di questa macelleria, con sua moglie attuale, che sempre splendidamente familiare la gestione. La gestione familiare, sempre con le dipendenze, qualche operaio che l'attività è abbastanza importante, necessaria, sì, questo è quello. Abbiamo continuato così e continuiamo tuttora. Nel 2011
Alessio 2012 abbiamo inserito la rosticceria gastronomia quale elemento nuovo in macelleria per continuare a lavorare. Ci mancherebbero ancora un bel banco di formaggi, scusami la battuta, Gianni, è vero? Ma non si sa mai. Non si sa mai in futuro, ecco. Questo è tutto. Contento di avere un figlio che continua la tua attività? Certo, sia una grande soddisfazione, penso. Sì, molto gratificato. Siamo sempre qua che lottiamo, perché anche noi purtroppo lavorando con la qualità, con la merce giusta, con i margini sono quello che sono. Lottiamo anche un po' contro i supermercati, che quelli ci fanno la foglia tutti i giorni. Ecco, noi grazie alla campagna di educazione alimentare che faremo nelle scuole con questa iniziativa abbiamo scritto di andare sulla carne e i salumi a chiedere ai macellai, per il pane di andare nei panifici artigianali, cioè stiamo cercando veramente di dare una mano al consumatore, capire dove si fa con le qualità e soprattutto dove si può ancora parlare con i titolari per avere un consiglio e un orientamento alimentare giusto. Al prossimo appuntamento, grazie Gianni, a te e alla tua famiglia. Di nuovo, tanti saluti.